stata lavata, poi ripassata con le spazzoline per sistemare quelle zone dove l'ossido superficiale poteva non essere stato eliminato del tutto, che sarebbe stato un problema con la successiva verniciatura. Le filettature sono state controllate e ripassate, sono state verificate le tenute dei coni qua della mandata dell'olio. È stato lucidato il cilindro. Guardate che bello qui adesso. Poca luce ma specchia. No, sì. E adesso possiamo passare a mascherare la pompa per la verniciatura. Qua dove c'è del tappo verrà chiuso con del nastro di carta. Qui l'imboccatura del cilindro con il nostro solito tappino rotondo adesivo. Sulla mandata dell'olio metteremo la sua vite, quella apposta alla verniciatura, e qua dove ci va la vitina di fermo del pistone andrà la sua vite originale. In questo caso la metteremo senza guarnizione, in modo che toccherà direttamente sull'alluminio della pompa. Poi quando andremo a installare il pistone interporremo in mezzo la guarnizione in rame nuova. Ok, andiamo a mascherare la pompa. Allora, questa fase del video è una fase che a me interessa molto e mi interessa parecchio spiegare perché. In questa fase qua tutti i componenti del nostro gruppo, quelli diciamo piccoli, le viti, le guarnizioni, i pezzettini, i perni, insomma tutto quello che compone il nostro gruppo pompa, comando gas e leva, viene guardato, analizzato per vedere che tutto sia nelle migliori condizioni possibili e che tutto sia presente una volta che andremo a montare la pompa. Perché noi non stiamo qua facendo un manichino, facciamo questa cosa perché deve funzionare. E poiché deve funzionare, ogni singolo pezzettino deve essere nelle migliori condizioni possibili. Quindi qua abbiamo in alto ci sono 5 viti, le due a sinistra sono quelle che fermano il comando del gas al corpo della pompa. Questa qui centrale con il suo dadino è la vite svasata che blocca il braccialetto della pompa al manubrio. E queste due viti con la testa larga a croce sono quelle che fermano i due carterini di plastica, quella più corta il carterino piccolo anteriore dove scorre all'interno il cavo del gas, e quella più lunga il carterino di protezione del cilindro. Qua abbiamo il nostro comando del gas che è uscito dalla verniciatura. Il pezzo è venuto molto bene, è in perfette condizioni adesso, ha ancora le viti di mascheratura che adesso andremo a levare. Poi abbiamo la manopola comando gas completa con il cavo elettrico delle manopole riscaldate con i suoi terminali. Questo tipo di manopola non può essere sostituita singolarmente, cioè non può essere sostituita solo la gomma superiore della manopola, perché all'interno c'è tutta la serpentina della manopola riscaldata, quindi questo pezzo qui è un ricambio che viene dato insieme. Per questa ragione la flangia metallica che c'è, che si vede qui, questa flangia
estrarre dal gruppo, perché qui ho la slitta e il fermo del cavo del gas e devo tenerla così com'è. Questa flangia qua la monterò direttamente sul comando del gas. Poi abbiamo la vite in alluminio del nostro mitico blocco acceleratore. È una vite in alluminio fatta tutta dal pieno col puntalino in Teflon, che permette di scivolare
andiamo a riassemblare il comando del gas. Benissimo, in questa fase della registrazione mi sono dimenticato di accendere il microfono, per cui l'audio l'ho aggiunto in un secondo momento. Questa è la fase in cui andiamo ad assemblare il comando del gas e partiamo rimuovendo tutte le scherature che sono state
farla senza il soffietto, perché così è più facile apprezzare eventuali perdite. Allora, mettiamo un pochino di grasso anche sulla punta del perno e un po' di grasso sulla boccola che ruota. Ok, inseriamo il perno in posizione e con la brugola da 5 lo andiamo a serrare. Lo andiamo a serrare finché la testa del perno è pari al corpo pompa. Quando è in battuta a 5 gradi, non di più, tanto non va da nessuna parte, anche perché quando c'è il suo cartellino di protezione anteriore, vedete, questo dentino va si sovrappone alla testa del perno e quindi ne impedisce l'uscita. Quindi questo perno qua da qui non scappa, è inutile serrarlo oltre misura. Bene, la pompa adesso, a parte carterini e interruttori, è completamente montata. Qui abbiamo tappo e soffietto, ecco qua, tappo e soffietto in posizione. E abbiamo le viti nuove del tappo dell'olio, che sono queste qui, in acciaio inossidabile. Queste viti si avvitano a mano, non facciamo l'errore di usare agitatori elettrici, pneumatici, peggio che peggio, percussione, peggio che peggio, impulsi, se no stracciamo tutto. Vuole uno zecchino di tempo, ma il risultato vi paga l'impiego del tempo. Ok, avvitata e siamo pronti. Pompa è revisionata. Adesso, prima di chiuderla, di mettere tutti gli altri accessori che ci vanno intorno e prima di unirla al comando gas, faremo la prova in pressione per essere sicuri sostanzialmente di tre cose. La prima è che la pompa spinga, cioè alla trazione della leva deve mandarmi l'olio in pressione. La seconda, che molli, cioè quando smetto di tirare la leva deve tornare da sola a fondo corsa e la pressione deve cessare a valle della pompa. La terza cosa
che non ci siano perdite di nessun tipo.